ciao a tutti oggi ho preparato per voi un nuovo tutorial però prima di iniziare vi voglio presentare questo bellissimo set di 6 colori che si alluminano al buio questo set l'ho acquistato su amazon arrivano in questa bella scatola dentro trovati sei colori molto di qualità e pigmentati e a un buon prezzo adesso andiamo a vedere la consistenza dei colori stendo il colore lila e dopo quale asciugo per 60 secondi in lampada uso un pennello molto sottile per scrivere la scritta love quando ho finito asciugo in lampada per fare la scritta possiamo usare un paint molto denso oppure lo stesso smalto che abbiamo usato come base raddoppiamo la scritta in modo tale che la scritta rimane più un rilevo copriamo la nostra scritta con il colore prima di iniziare disegno il con le ali della farfala con il bianco dopo quale asciughiamo tutto in lampada userò questi quattro colori per dare dei sfumature alla vostra farfala qui potete usare la vostra fantasia e usare il colore che volete la vostra farfala è il video è stato faccio la vostra farfala è supportata usare il colore del colore del colore Aggiungo i contorni della farfalla con un paint bianco, i contorni devono essere molto sottotitoli. Aggiungo ultimi dettagli con un paint nero senza dispersione, dopo il quale asciugherò tutto è lampada. Per sfumare i petteli dei fiori uso, prima metto il pennello nella base gel, dopo prendo un po' di paint bianco, dopo quale scelgo il colore che mi interessa. Così i petteli si sfumano da soli e vengono molto più delicati e più belli. Aggiungo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.